... ... ... ... ... ... fatevi il favore andatevi più in là andatevi più in là vi ho piedi la vera a dalle tratto adessandro vertola Luca per il altro Sergio non c'era Ernesto colapio Alberto i colletti Massimo fascia da Luca Dussi Giuseppe Colfiati Mario Vettorato Andrea Marmolo Andrea Varallo Cesare Faini Roberto Nada Alessandro